Santa Cesaria bella, tutta piena d'amore, suo padre trattitore se la voleva sposare. Due colombelle teneva, venise in un bacile, da una porta segreta incominciò a fuggire. Fuggiva e si voltava, suo padre l'arrivava, la spada spoderava che la voleva ammazzare. Allora ha detto Santa Cesaria, apri dei monti a due, e gli ulti di Cesaria, e gli stivani di Urpace, Pece e Zolfo, un rimangato a casa. Ha capito? E poi va avanti. Come? E va avanti, ed è così il successo? E poi due angeli dal cielo si vide in coronata, andava a portare al cielo poi, si fice santa. E questa è? Santa? Cesaria. Mi pare che la discendia di famiglia nobile però. Ah, certo. Non sono sicura però mi pare che la mamma l'ha fatta a Santa Cesaria, proprio l'ha consagrata a Santa Cesaria, capito? E io l'ha abbracciato, l'ha baciato, quando l'ha visto così, disse sì, aspetta un po'. Allora, si è messo a fare tutto... Ma poi il padre è morto effettivamente? Ebbè, è rimasto attaccato. Zolfo e Pece. Zolfo e Pece, pensa che brutta morte. Eh sì, è rimasto attaccato, è morto. L'abbassato attaccato alla prossima.